benvenuti al mio canale, sono NickMiCosta. Questo è il secondo appuntamento, la seconda parte del montaggio della RC Rally, che già abbiamo visto la prima parte, che metterò il video in descrizione, e sarebbe il modello PTG2 della LC Racing. Eccolo qui, lo scatolo, perciò sto guardando questa parte. Sul primo video abbiamo visto il montaggio dello chassis che abbiamo qui, che potete vedere. Quindi ho messo pure la copertura, la parte di sotto, la protezione, e poi i due differenziali che abbiamo montato interamente, tutti e due in metallo, fatti molto bene, guardatevi il primo video, e qui la parte dello sterzo. Adesso in questo nuovo video andremo a montare tutta la parte della trasmissione, gli omocinetici, quindi tutta la parte anteriore e posteriore con i braccetti, e lo terminiamo qui. Poi andremo avanti con l'altra parte del montaggio. Vi invito a iscrivervi al canale, perché dopo il montaggio completo, che potrete vedere nei prossimi video, faremo anche delle modifiche adatte al modello per gestirlo al meglio, sia di setup e sia per l'andatura. Poi faremo varie prove. Quindi non perdiamo tempo, altrimenti questo modello non finisce più. Andiamo direttamente al montaggio. Qui ho già utilizzato lo sfasatore per gestire i buchi e allargarli in maniera giusta, in modo che, vedete, scorre per bene il braccetto. Vabbè, procediamo al montaggio. Ok, una volta finito questo, già ho preparato il coperchietto, andremo a inserire il differenziale. Mi raccomando di non sbagliare quello che abbiamo preparato con l'olio a 15.000, in questo caso io ho preparato a 15.000, se abbiamo visto il primo video. Lo andiamo a inserire dentro, e il nostro ingranaggio che va dall'altra parte. Questa cosa però va fatta con del grasso, qui va inserito del grasso, perché ovviamente questi sono differenziali sicuramente in metallo, però in ogni caso vanno sempre ingrassati rispetto al tamiya, e qui si può vedere proprio la differenza fra quello del tamiya, che in plastica, tutti gli ingranaggi sono fatti di plastica, sia interni che esterni, questi sono tutti in metallo, si sente pure dello sfregare. Vanno ingrassati in ogni caso, anche se erano in plastica, vanno ingrassati, però la resistenza sicuramente è diversa.
visto da manuale che qui sopra vanno una specie di pin, sono dei piccole viti esagonali che vanno avvitate qui sopra proprio per bloccare questa parte. In realtà non riesco a capire proprio, potevano mettere due viti normali, anche perché così uno non le vede, però è da far presente questa cosa qui, da tenere presente che vanno avvitate così a scomparsa e ricordarsi che ci sono nel momento in cui si vanno poi a smontare. Per quanto riguarda invece gli omocinetici, che pensavo che erano da montare, sono solo da ingrassare, quindi qui va messo tutto il grasso, la parte esterna e quindi qui sull'osso. Allora, già ho preparato tutto, ingrassato gli omocinetici e ho messo un po' tutto sul tavolo per il montaggio. Il discorso dove sta? È che stavo facendo prima il discorso di mettere i cuscinetti internamente ai due barilotti, ma è una bella impresa perché le plastiche non corrispondono in questo caso, sono abbastanza strette e via. Sia le C che i barilotti sembrano speculari, quindi andrebbero sia sull'uno che sull'altro, anche se sul manuale sta scritto che c'è un lato left e right, ma in realtà non è così perché sono identici, sono speculari. Ok, procedo con il montaggio.